Scusatemi ragazzi, sto facendo la salita faticosa. Infatti ora scendo, fatemi l'altra volta. Solo che non riesco a fare vedere il video perché devo prendere non mi ricordo come si chiama, è tipo un pezzo per collegarlo al telefono. Guardate, più bello da vedere. Poi guardate che figo, sembra intelligenza artificiale, bellissimo, bello smooth. Questo qua è il locale, se dovete venire, Villa Cocca. E per favore non leggete le targhe, sarebbe il minimo. Oggi sono venuto qua per fare la cena con la mia squadra. Allora, non è andata a finire bene perché ci hanno accompagnato dove tipo fa il dittatore, ragazzi. Quindi Foggio, cioè, potevi anche farne almeno di fare il dittatore alla festa. Alla festa, cioè, ok tutto, però hai esagerato là, Anche Gesù che faceva tirare tutto il bar, vabbè, lasciamo stare con lui. Mi spinge questo buon ruido. Raga, non mi sono portato neanche l'acqua. Siete incredibili. Ora torniamo a casa e bevo e finisce il video, ragazzi. Questo video dovrebbe essere durato tipo circa 25 minuti per il Breakfast Club e lo Snack Club. E Fabio Ferruccio si è lasciato con Martini, non so perché. Vedi Fabio, non ti puoi mettere con Viola perché se Viola vuole mettersi con Cristiano, boss, e Viola si deve, basta, lo so veramente. Dopo vi insultano sotto questo video, ragazzi, per favore non mi insultate, perché avete detto nel club. Per tutto questo tempo che sto facendo registrare non so come si fa. Allora ragazzi proverò no, questo no, fatemi le gambe. Le gambe, quindi non posso mica andare così. Il grill pure. È tornato il dittatore. Bom bom, tutti insieme, viva il... Sì, non è abbastanza. No, non ci tocca di qualche centimetro. Ah, di corazon. Push. Ragazzi, io sono a Barbiere d'Italia, in Lombardia, a Varese, a Gavirate, a Voltorre, tipo a Voltorre, a Bussarini. Questo qua è un... Ma che cazzo? Sta a tagliare la Scusatemi ragazzi per la parola. Cioè, ma che cabbo. Che cabbo. Sta a fa quello là. Stava a tagliare la carne. Stava a tagliare. Sono stanchissimo. Sto tornando a casa mia. Vabbè, sicuramente a casa. Dove dovrei andare a casa. Allora,
perché sono il denaro, perché sono stato calmo ridevi di me. Sapevo che mi avrebbe fatto al posto mio. Sono belle buone quelle che racconti te. Se mi chiami non rispondessi ti mando fior. E io era poi facevo con le tipe, con gli amici, io ci vado cash, mi chiedevi un paio. Ora andiamo. Perché sto morendo di sete, però non posso andare in un negozio a chiedere, sto morendo di sete, vediamo un po' di acqua, sto morendo di sete, non posso. Ora ragazzi, devo riposare un secondo, perché qui sono in mezzo al bosco, vedete qua che boschetto. Allora se ci fosse qualche posticino per fare il mountain bike qua in mezzo, andrò con un mio amico perché se succede qualcosa poi faccio anche il video. Quindi ragazzi, ora riposo un attimo perché non so cosa fare. Fino a quando lo facevano. Sto riposando ragazzi, purtroppo sì, ma vi devo dire ragazzi, ma ho la testa d'uovo, sono messo piccino perché per tornato di mio fratello mi ha tagliato i capelli bene e mi ha lasciato tutta questa parte qua, tutta questa parte qui ai lati, anche un po' al centro. Perché secondo voi? Perché dovevo tagliare la testa di mio fratellino, ma poi non l'ha fatto. Sapete, non ha finito di tagliare la testa, non ha potuto finire di tagliare i capelli, sia a me non me li deve ancora finire, e mio fratellino l'ha finiti a mamma. Ragazzi, immaginatevi, voi siete pieni di capelli. Allora, immaginate che siete pieni di capelli, no? Normalmente, ma siete mezzi. Voi avete tutti i capelli messi bene, vi taglia la metà, l'altra metà resta normale. Che brutto, Ragazzi, ho giocato, alcune volte uscivo anche fuori perché c'era un bambino che giocava e quindi, raga, un po' di supporto me lo potete dare per favore, perché se potete darmi un po' di supporto. Adesso vi faccio vedere anche il mio outfit, come sono uscito proprio da ciclista, questa maglietta, partiamo, questa maglietta che tra l'altro una volta avevo colorata perché c'era una che mi piaceva, vedete, aveva il cuore. Allora ho detto il mio compagno e mi ha chiesto ma sei, perché hai colorato te il cuore? Io ho detto no, anche se avevo colorato io, lo ammetto ragazzi, io sono un maialino. Questa qui è la mia bici ragazzi, ora si vede benissimo, scusate, dicevo, si vede malissimo, ok, qua si vede perfetto ragazzi. Guardate qua che bellezza. Date un voto della mia bici nei commenti da 1 a 10 per favore. Secondo me questa bici è bellissima raga, un voto. Ho portato la borraccia, ora ve la faccio vedere. Ok, ho portato la borraccia, ma c'è l'acqua ragazzi, aspettate. C'è dell'acqua, c'è dell'acqua raga, mi sono salvata la giornata. Ok,
schifo. Dove lo appoggio? Non posso che sono più filato. Qua. Qua. Perfetto, tanto non ci tocco. Non che piante, tanto bello che schifezze. No, raga. Che è quella roba? No, raga, c'è schifo di pericolo. Si sta avvicinando un animale. Raga, sono in schifo di pericolo. No, raga, non posso registrare quell'animale. No, raga, mi sta inseguendo. Via, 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 fuggi. Via, via, via. Raga, sono scappato. C'è un animale dietro. Ma non ve lo posso registrare bene. Ok? Ok, sto scappando, ragazzi. Adesso sto facendo la strada pulita. Guardate, devo scappare via. Devo fuggire via. Lui verrà da qui sotto. Ok. Ora sono andato via nel bosco. Guardate. Sono stato con le colline. Perché un po' sta. Dai, segui su me. Scherzo, ragazzi, era tutta una finta. Giovani re, piccole star, si ricorderanno di no, oh, oh, di no, oh, oh. Via dai quartieri come leggende da bar, si ricorderanno di no, oh, oh. Ops, di no. Non so perché parla, e non so perché parlano male di me, nel quartiere con miei, da sognavamo Dubai, ai ai ai, io non so perché, quartiere con i miei, so perché, io non so perché parlano male di me, nel quartiere con i miei, già sognavamo Dubai. Ai ai ai. Ora ragazzi, devo dire una cosa per il breakfast.